Signore e signori, e anche tu Pluto? Ecco che arriva il solo, l'irripetibile, lo strabiliante Pippo il Grande Io sono un grande mago, il migliore che ci sia Estratto dal cappello, ogni buffa strammeria Se non mi vedi o non lo sai, tu non ci crederesti Anche se combino voi, mi lascio il bocca aperto